A 10 giorni dall'entrata in vigore dell'obbligo di esposizione del contrassegno identificativo, una sorta di targa per i monopattini elettrici, sono state 56 le multe elevate dalla polizia locale di Padova. Gli agenti motociclisti del pronto intervento e il personale della polizia di prossimità, impegnato nei controlli di polizia stradale, hanno accertato complessivamente circa 90 sanzioni per violazioni inerenti all'utilizzo dei dispositivi di micromobilità elettrica. In 56 casi i monopattini sono risultati sprovvisti del contrassegno identificativo, costituito da un adesivo con fondo bianco riportante una combinazione alfanumerica composta da 3 lettere e 3 numeri, obbligatorio dallo scorso 17 maggio. Le altre violazioni hanno riguardato prevalentemente il mancato uso del casco, obbligatorio per tutti i conducenti dal dicembre 2024. Le strade padovane in cui sono stati accertati il maggior numero di illeciti sono via Ponte Vigo d'Arzere, via dell'Ippodromo e l'asse tra via Aspetti e via Reni.